Gli animali domestici. Un maiale. Un coniglio. Un lama. Un gatto. Un gattino. Un cane. Un pastore tedesco. Un anatra. Un oca. Un pappagallo. Una gallina. Un gallo. Un pulcino. Un pavone. Una mucca. Un toro. Un vitello. Gli animali selvatici. Un alce. Un antilope. Un bisonte. Un camoscio. Un canguro. Un cerbiatto. Un cinghiale. Un coccodrillo. Un coiote. Un elefante. Una gazzella. Una giraffa. Un iguana. Un ippopotamo. Un leone. Un leopardo. Una lepre. Una lince. Una lucertola. Un lupo. Una marmotta. Un orso bruno. Un orso. Un orso grizzly. Un orso bianco. Un orsacchiotto. Un panda. Un orsacchiotto. Un orsacchiotto lavatore. Un porcospino. Una rana. Una renna. Un rinoceronte. Una scimmia. Uno scoiattolo. Un serpente. Uno stambecco. Una tartaruga. Una tigre. Un topo. Una vipera. Una volpe. Una zebra. Gli animali acquatici. Un astice. Una balena. Un barracuda. Un calamaro. Un cavalluccio marino. Un delfino. Una foca. Un granchio. Un pesce. Un pesce. Un pesce rosso. Un pesce spada. Una piovra. Una razza. Un salmone. Una spugna. Uno squalo. Una stella marina. Una stella marina. Una tartaruga marina. Una trota. Gli uccelli. Gli uccelli. Un albatro. Un aerone. Un aquila. Un cigno. Un cigno. Un fagiano. Un falco. Un fenicottero. Un fagiano. Un falco. Un fenicottero. Pinguino. Uno struzzo. Un tucano. Gli insetti. Un'ape. Un bruco. Un calabrone. Una cavalletta. Una cicala. Una coccinella. Una farfalla. Una formica. Una libellula. Una lucciola. Un millepiedi. Una mosca. Una vespa. Una zanzara. Gli aracnidi. Un ragno. Uno scorpione. Una tarantola. two santé. Un migl ap EsastII. Zulino. Un refractor. Un�도 hintte. Un pintote.